Sì o no? O è sì o è no? Secondo me sì, però non posso... Sì o no? Sì o no? Lei o... Sì! Sì! Fermatevi un po'. Grande! Sì! Grande! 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 Grande, vai, vai! Sì! Grande, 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 grandissimo, sì! Sì, brava, brava Elisa! Grandi! Ragazzi, ci ricevono anche le grandi amiche, eh? Grandi! Sì! Grandi, ciao! Ilari, che avevo detto? Scegliamo! Della bottiglia fresca! Della bottiglia fresca, eh! Trema come trenta!